Sara ed Alexander, due ragazzi innamorati che nonostante i problemi non si sono separati, che da tutta sta ignoranza sono stati ostacolati, due famiglie differenti ma si sono sempre amati, e l'ignoranza popolare sta prendendo il sopravvento, ma ciò che conta per loro resta dentro il sentimento. Non si giudica per razza, non si giudica il colore, ma purtroppo il suo destino sarà nell'accampamento. Alex dice sempre: io a lasciarla non ci riesco, lei con la stella sul braccio, lui la svastica sul petto, di rivederti presto, questo Sara aveva detto, quando c'era solo amore, niente cenere nel vento, e senza lei si sente vuoto, chiuso in un corpo nuovo dove non c'è dignità, e tutto questo sembra un gioco, si ricorda dei sorrisi, dei momenti di ogni giorno, quando la guardava come osservatori al telescopio, l'orsacchiotto per le mani fisso impresso nella mente, che era il simbolo del cuore di un amore divergente, lui nell'SS la guarda con le manette, perché sempre che ha invidiato, che purtroppo ci rimette, ma nessuno ci riflette, chiunque si permette di essere fiero di un disastro, mentre lui piange e non smette, ed è sempre chi ha paura, che per paura omette precedenza a ciò che siamo, pure a circostanze strette, e lui deve rinunciarci per un disastro invano, dove più che una persona conta una stretta di mano, e come se non bastasse ciò che infligge moralmente una persona che è innocente per un pugno di denaro, e poi quella mattina alla fine in mezzo alle altre dove c'è chi scavava in un terrore circostante, dove solo pochi altri avevano ancora speranze, in coloro che da fuori con un grido protestante provavano a cambiare le carte. Così non si può fare, tu non puoi guidare un popolo se non sai dove andare, più che far del bene viene prima comandare, ma se pensi solo a te a prescindere farei del male. Aveva ancora la sua ciocca di capelli, erano grigi intrappolati ma anche tagliati eran belli. L'ignoranza porta sangue di soldati negligenti, che a differenza di lui manco uno se ne pente.